Allora, eccoci qua, adesso rido, so che questo sarà un esperimento, vai, Astala Morgan, perfetto, Astala ha visto un esperimento su una canzone di Lurid e questo che state vedendo, a parte che non è mai caduto, non avete mai duettato insieme? No, no, è la prima volta, sono molto orgoglioso di questo, grazie. Anche noi molto orgogliosi, praticamente ragazzi questo è un gioco, perché oggi abbiamo provato così. Ok, io vi lascio sul palco, questo è il primo suono. Morgan, posso andare giù al tuo posto? Sì, ok? Allora, con un esperimento, non c'è solo, per X Factor, Morgan è parti, bravo! Grazie a tutti. Tu che pensi tu vivi? Tu che pensi tu vivi? Sì, sì, sì sì, me le faccio. a walk in the wild and all the color girls go con la corrente vai con un flauto vai suoni come un grande pan sei dubide io tu che pensi tu suoni dubide tu che pensi tu parli tu tu che pensi tu suoni tu che pensi tu suoni a techie is just speeding away she was looking for a soul for the end a place to eat all right then i guess she had to crash a valley you would ever have that that she says okay baby take a walk on the wild side hey baby take a walk on the wild side and play ancora cosi tu che pensi tu scrivi do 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 Grazie a tutti Due sberlesci siamo Con i giardini di Kensington Non c'è trucco, non c'è inganno, c'è solo un basso Morgan e Matti Bravo Solo per X-Facto